siamo tornati con un'altra puntata del viaggio della crociera della musica, arte e cultura napoletana che sta per iniziare, sì, ma prima è bene fare un riassunto degli ultimi giorni. Questi sono solo alcuni dei luoghi che abbiamo visitato in questi giorni, tanta cultura e tanti intrecci tra Napoli ed il resto del mondo. Ognuna di queste città ci ha lasciato tanto, ma anche la Scoop Travel sta facendo altrettanto. Quest'anno infatti partner della 16ª edizione bis sono Regione Campania e Parco Archeologico di Ercolano. Se andiamo un po' indietro nei decenni, nei secoli, tendenzialmente i partenopei, gli italiani, con le navi raggiungevano altri luoghi per trovare fortuna, per andare a scoprire magari. Invece questa crociera, questo itinerario arricchito da Scoop Travel, in realtà vuole portare l'essere partenopei all'estero. Sì, cioè in realtà noi quest'anno con questa edizione siamo i promotori di un'eccellenza della nostra regione, cioè il Parco Archeologico di Ercolano. Non c'è bisogno che noi lo presentiamo ovviamente, però saremo la sua voce durante questa crociera attraverso le 5.000 persone che sono presenti a bordo. Faremo distribuzione di materiale, distribuzione di offerte, appunto per creare ancora un grande interesse, un maggiore interesse verso questo parco, che è un'eccellenza della nostra regione e quindi ha bisogno di una presentazione a livello internazionale. Non che fino adesso non sia stata fatta, però il target crociere secondo me è proprio l'ideale per questo tipo di prodotto culturale. Per Scoop Travel però la cultura si trasmette, come abbiamo imparato, anche attraverso altre due paroline magiche, musica e arte, che si fondono e danno vita allo Scoop Factor, il talent che porta sul palco i viaggiatori, un momento di gioco e divertimento, con quella giusta dose di competizione. Il premio, ricordiamo, è la partecipazione alla crociera del prossimo anno. Quelle che abbiamo visto sono alcune delle esibizioni dei talent dello Scoop Factor. Ora però si sta avvicinando il momento fatidico, ovvero sia la proclamazione del vincitore. Cerchiamo quindi di farci anticipare qualcosa dal presidente di giuria. Amedeo, ormai è arrivato il momento della votazione, ci siamo? Beh, il verdetto c'è, 11 candidati straordinari, ma che vuoi? No, sto solo curiosando, vorrei tanto capire chi ha vinto. Beh, io non posso spoilerarlo, non lo posso dire, ma ha vinto gravissamente. È stato difficile scegliere, è stato difficile. Ma no, sì, in realtà molto difficile. Abbiamo scelto il migliore di tutti, o forse il meno peggio. Giusto perché non ho partecipato io. Ma tu hai vinto dentro? Io ho vinto dentro. Francesco Procopio naturalmente scherzava, però c'è qualcuno che ha vinto davvero e se siete curiosi di scoprire chi è, continuate a seguirci e lo sveliamo nella prossima puntata.